I si chiama qui in Chiarno, per un locale bellissimo. E l'albergo si chiama Mont Granda. Come chi può vedere, è un attorator pieno di faus, il faccio. Ecco, il tetto è a 1100 metri. Il Mont des Bergios, questo era il titolo del mostro di Gigliola di Piazza d'Atualios, morto ai primi di ottobre di l'anno passato. E vivevo a Milano, dove che lavoravo per il Corriere della Sera. Ma un gran temore all'aleavo e so e nestrociero di Chiarno. Insieme avevo girato due estate sbergios, fotografando caseros, fedars e pastur, muscios, celars, con piecios formati e scuitos. Così avevo chiappato vito la mostra presentata al Palazzo de Provincia di Udin, dopo techiaso dal popolo di Prat, e finché a todì è stato esponuto testermos di d'arto. Ma fin quando Rael, che smonta antigon, che paragns, secoi, alla data da mangiare in estroint. Si pensi che dal 1275 lo patriarca Raimondo della Torre, patriarca di Aquileio, al concedevo in de Chiarno iu pascions di Altomont, facin paia l'uffit di 1/10. Di solito ero in naturo, formati, spongio, gioco e agnei. Ora di vuio, i vin 40 las bergios monteados in Chiarno. Io malghes la grande parte di mia età o in timpats, ma non manco io giovens. Garanzia di continuità, chi creu tal loro lavoro e convince che la risorsa di zootecnia, cui si prodotti di gran pregio, qualitativo e può continuare a prestigio in nostro chiero di Chiarno. E perché io sono venuto a casa Ivan, perché sia uno fameo giovane, tu Ivan Morocutti, originari da Trep. Sì. Ecco, dopo viva chi la tua femmina, non bielo poema, Romina, che gli è da Temau, e il Warfruit Alex. Ecco, allora, dopo i Sintarin, che questo bergo è stato regolato, grazie al comune di Vergenis, al vice scinica che Tims, Calero Franco Sulli, ma questa passione per il bestiam. Dimmi, Ivan, troppo bestios a tu, ubinores voti eringiachi, e tu ero strafon sudat che tu correvos, che las vatios ero partidos, do sai se volevo tornare aiuto, capitale de Chiarno, dato che era l'ero raduno di Alpims. E ogni tanto si fanno di spiez, senti le vaties. A casa sua vengono circa una ventina di vaties, un centenario di chiares, un 4 chiavai, dopo viene a portare su in musco, siamo in fase di inizio stagione, quindi vengono a finire di portare su. Dopo vengono i purcic per recuperare e usare il sir, perché chi non si butta via nuove, praticamente è tutto un ciclo continuo, come una volta, no? Dall'erba al latte, dal latte il formaggio e la ricotta, e dal siero il maiale, che dopo diventa salame, insomma, no? Questa qui è praticamente ciò che è stato fatto da secoli, è un ciclo, no? È un ciclo proprio che è un segno di rispetto, perché non buttare via nuove, è un segno di rispetto verso la natura, verso ciò che nos dà, verso i sacrifici che tu fai per lei, verso tutto, insomma, è un esempio di vita continuo, quotidiano. Io l'aiuto così, fa l'agricoltore, specialmente in queste smonze qui e con queste metodologie qui, è un'educazione quotidiana che la natura ti dà ogni giorno, quindi si impara ogni giorno, ecco, si lavora imparando ogni giorno. E è uno filiero naturale, Ivan, ma tu questa passione, tu sei giovane, da cui la tua eredità? Ma io, non sai, eredità è un po' da tutti, hai sempre avuto in casa qualche bestiute, non a livello di aziende agricole, ma a livello familiare, e dopo io so che qualche gene eredità da qualche bisnonno, qualche dun, che a me ha tirato su queste strade, no? Io ho attaccato con che avevi 10 anni, ho attaccato lassù praticamente in Malgazermula anche a volte, che avevi attaccato con l'Italo, e dopo è sempre stato in monte, ecco, finito in D-Way è la mia passione, è una roba che uno ha là dentro. Ma è una vita di sacrifici, sì, ma è una vita di salute. Tu hai uno zio bianco e rosso come un garofalo. Sì, è una vita di sacrifici. Dopo,
una roba che accompagna, che qui che fa di solito che si lavora, che è la grande passione. Allora non ti fa scegliere tanti orari, non ti fa scegliere tanto le sfadies, e che va con quel, no? Praticamente è un stile di vita che uno alla dote, ai piace e arriva ad amalgamarsi in questo contesto, ecco. Un stile di vita che è lato poema, lato femmino, Romina da Tamau e ha pensato di condividere con te e con che bel frutto Alex. Romina, e partecipa molto nasciuto questa passione, vuoi binore svot come chi dicevi, ieri già chi te sei la cianzutan, un profumo di erbo di monte, le questos rojos, sia le sacrifici, però le un vivi san. Dove viene la tua passione, Romina? Diciamo che io ho fatto una scelta più che altro familiare per il bambino e poi un altro stile di vita. Io facevo perito edile, quindi rispetto ad un lavoro quotidiano in ufficio, ritmi molto frenetici, questa vita ti porta al ritmo della natura. E l'amor per bestios. Voi tu clamavo si ti chiavai all'aiuno, ma con tu una fiet che proprio correvo, era un rubo bellissimo. Ecco, disin che vios vacchios, e vios chiaros e chiavai. Perché chiavai? I cavalli, uno ne aveva già Ivan e poi lui ha pensato bene di regalarmene un altro a me, e uno ce l'hanno regalato e così si è formato questo piccolo branco che è nostro, che li teniamo allo stato abbastanza brado, diciamo, e io sono molto affezionata a loro, ecco. Ma dicevi che un'altra motivazione, oltre la fiet per bestios, e prima passono la vaccia, dopo passono la chiaro e dopo al netto, la chiavalla, lei è un fatto di riproporre un passione ben regolato. Sì, questo è un discorso che vi può fare meglio Ivan, perché lui è il vero tecnico dell'azienda agricola, ecco, perché lui è molto formato su queste cose. Io mi sono affiancata e sto cercando di imparare piano piano. Allora vimma Alex, vuoi l'ero già pronta, non scettavo col persac, col chiappiel dal pim e con la plumo d'aquilo. Dove che tu hai il chiappiel, Alex? E vin da fa vedio? No, vin da fa vedio la plumo d'aquilo. Perché chi vim l'orso Francesco, i vim entie l'ulov, e vim te l'aquilo. E tu hai displumato l'aquilo per metti la plumo sul chiappiel. C'è di tu? Di buondì a Mancul, di buondì. Alex alla 4 anni, no? Allora intanto va togliere il chiappiel con la plumo di aquilo. Arriva la plumo e il chiappiel di Alex. Sei tu contento di vivere a casa, Alex? Sì. Sì? Allora, come siamo qui con Franco Sulli, alle di Vergenias. Lui è stato attaccato amministrazione vice scenic, un gran amor Franco petocchiero, penestrocchiero di Chiarnio. E se vuoi un po' di indioldi questa ristrutturazione, e alle grazie a te, grazie a stos ideos, e dopo metterlos in funzione con collaborators. E così a 1100 metri di altezza, a chi pinsu e gliela diavo dal Marmo Rosso Verzenis, che ha oltre 100 anni di vita. Ecco, la rindo pavedio. E dice a me la Berdio Parvecchio. Chi è partita dai
anche dopo la guerra, insomma, no? Nasciuta era una piccola malguta, dicono che a noi è stata poi una malga che aveva la possibilità di poter sviluppare un'attività di moltiplicazione dagli animali per far formare, eccetera, perché è una malga piccola, una casera piccola, che non si poteva neanche più di tanto fare il formare, e la proprietà diciamo così, pubblica, comunale, era una di 20 ettari di superficie, quindi diciamo che è stata montata dal team da pastori che avevano un po' di pieuras e che venivano qui a tenere netti i territori, però diciamo che non è mai stata sviluppata l'attività di zootecnica per fare il formare, ecco, diciamo. Allora, grazie a te, se vuoi po' di indioldi, vin las logios, vin la lattaria dove si fa, vin il celar, che dopo la rinna vedio, dopo con Celestino la rindente vedio, e vin la logio anche qui di Romina e di Ivan. Ma tu hai conosciuto scombatti a vondo per realizzare tutto questo? Beh, questa è stata una sfida, no? Una sfida che è attaccata dal 2014 e che aveva il presupposto per poter essere realizzata di avere una collaborazione stretta tra il pubblico e il privato, perché per poter portare un'attività zootecnica e quindi fare il formare era una serie di condizioni di base. Una era che naturalmente di fare una slargare la casera e fare un tocco di struttura nuova per poter fare la lavorazione dal latte, per fare il celar e avere tutti i locali idonei per fare questa attività di trasformazione dal latte. E di Catabanda la necessità di avere superficie disponibili per i pascioni che non avevi. E allora dal 2014 si è attaccato questo progetto e abbiamo fatto l'idea di utilizzare e di collaborare e di domandare ai privati che sono proprietari di tutta la Siella, no? Siella che è la Valle d'Inglara si chiama, e vi domandate se nos concedevano in affitto i terreni di loro proprietà. E sono voluti 4 anni per arrivare insomma, però diciamo che vi come più di 25 ettari di superficie di privati che vengono utilizzati per i pascioni, che giuntati ai 20 ettari di proprietà comunale, arrivano sui 35 ettari di superficie che garantisce all'azienda che come gestisce la malga di poter fare l'attività di lavorazione dal latte con tutti gli animali, cani, eccetera. E questa è stata una sfida a vonda estrema, no? Perché non era così scontato di arrivare insomma, per cui i rinnovi veramente a chi come un ringraziamento a tutti che hanno consentito questa roba qui, proprietari privati innanzitutto, c'è qua non avresti potuto fare che lavoro qui. E gli uffici che sono impegnati per 4 anni, perché da ora è un discorso di burocrazia a vonda impegnativo. E naturalmente ringraziare un altro ente che è l'ERSA che ci ha aiutato dal punto di vista tecnico in tutte le che sono le necessità per poter fare questa roba qui. Lasciami dire una roba novella, questa operazione qui è un'operazione legata alla salvaguardia e alla valorizzazione del nostro ambiente, che è un ambiente bellissimo che purtroppo in tutti questi anni qui si è degradato e sta perdendo il valore che aveva, e con questo progetto qui si può tornare a ripensare alla monte e al sviluppo del monte anche attraverso il settore primario che è l'agricoltura. Se non facevamo questa operazione qui, anche questa valle qui, tutti i prati, tutti i pascioni che sono come utilizzati da un'azienda, da animali che stanno appassionati sopra, probabilmente dal corso degli anni avresti perduto questo stock di territorio qui. E questo secondo me non bisogna permetterlo, perché si può fare e si può tornare a recuperare in qualche maniera. Questo è un esempio che può essere anche essere replicato a altre bande, per cui
lanciare questo messaggio qui, positivo, che c'è che è stato fatto qui, si può fare anche di qualche altra banda in questo mondo. Un esperimento, un progetto proprio da copiare e grazie al lavoro di squadra che è stato fatto. Ma disinlo Franco, grazie a che famiglia giovane che con amore, con passione è venuto qui e resterà per tanti anni, dato che anche la nuova generazione vivono frutto 4 anni e sperando dopo che in cantiere in metto altri. Questa qui sarà la risorsa del nostro mondo e la speranza del nostro mondo. Allora, io anche in quel caso qui, tu sai che per fare in gestione la smalga bisogna fare i bandi, bisogna fare tutta una procedura, no, amministrativa complessa. E noi abbiamo avuto, secondo me, la fortuna di vedere che hanno montato questa monta qui, questa azienda giovane Chiarniella, che ha una passione per il loro lavoro e che lo dimostra in quell'attività che fanno qui nel nostro comune, e quindi siamo veramente contenti di tutto questo. E la speranza anche per un po' per tutto il territorio da Chiarnia, no? Perché se mi voglio tornare a fare vivi in questi territori e quindi ripartire dai giovani, ma partendo da che fanno la scuola dall'infanzia in su, perché quindi tornare a ricreare questa passione per un territorio che e corre ora un po' che c'è l'evoluzione del mondo, si può fare tranquillamente in chiacchiere che si fa di altre bande, no? E quindi sfruttare l'ambiente che viviamo, che è bellissimo, la grande biodiversità che ha questo ambiente montano come che è la Chiarnia, e quindi su quel fondare i presupposti per un sviluppo territoriale che chiappa l'agricoltura come uno dei punti strategici di poter per cambiare il corso che viene. Se tu pensi che dal 90 al 2010 abbiamo perduto quasi il 60% di superficie agricola utilizzata e l'85% di aziende agricole, è quindi tornare a ripensare un po' a quella che può essere la nostra prospettiva di sviluppo. E l'agricoltura, secondo me, è uno di quei settori che non possiamo lasciare là così. Ecco, sono d'accordo con te, ma io non posso smentire 100 anni fa che per questo cielo qui, che a fase da sfondo, sono venuti per secoli Joachims. Veniva a pe, partivo da Clausiet, partivo da Vito d'Asio, da Anduins, e venivo su a Monteas, Fleoms, Bordalio, e che sono testimoni e cognoms, che ora di voi io vivo in Chiarnia. Non sai, chiacchierin di Geromettas, di Cecconi, di Zanniers, di Cedolims. Ecco, questa è la storia. Se partivo da degli agims e venivo in tenestro chiaro di Chiarnia che aveva in bei passons, perché tenin conto che vi intornim a copiare questi progetti che grazie a vostra lungimiranza voi potete vedere e gioldi e informare che non sono dando speranza alle nuove generazioni. Allora, dopo vi ho sentito che è stato creato, tornato a ristrutturare questo bello albergo o malga, e sentim un abitante del posto affezionato anche lui, e sentim Renzo Boria di Pusea. Allora Renzo, l'albergo, il comune di Vergegnos, 100 anni fa, aveva ben 5 malghe e 4 fiorenti latterie che lavoravano 16 quintali di latte in dì.
Ecco, penso che andero per fare una conduzione, uno cooperativo per conduzione per le malghe. Dopo, e a Pusea, talto paese, andero uno cooperativo piccolo, uno industrio che faceva rastieri. Segno che l'agricoltura in quel viaggio c'era tanto attivo come chi vendeva, chi veniva da ente da oltre. C'è restato di che smonto, voi? E è restato così, non è restato cosa c'è. È che il grande spopolamento dal territorio purtroppo ha lasciato, come il paese Pusea, un tic abbandonato, una persona, due persone che vivono come di che volta che erano anche una fiorente che facevano rastieri. Dopo era una grande facevano la Corinth. Avevano fatto i vecchi un grande riservario di acqua e con la caduta di notte dal paese avevano un 5-6 la pandina e si chiacchiera anche dei prince tra gli ultimi 800 e inizi 900, un po' di 100 passati. Ascolta Renzo, a pro de Inte lavo la Corinth. Sì, la Inte aveva invece di col petrolio o con le candele aveva un po' di Corinth, aveva che in altri posti non esisteva. Allora, come invece la tecnologia non raubo las agos, no? Non raubo e fa centralinos di qua e di là, e non stravolge in questi territori a pro di cui, a pro no de int. Ecco, questa è una bella curiosità che dice che la nostra int era intelligente un viaggio, per far che la int resti sul territorio sfruttava las agos, però il risultato lavo a cui che vivevo il territorio. Sfruttavano un po' di luce notte, per periodi di notte, e vi lì avevano una piccola segheria. E se avevano la segheria Pusea. Sono restati da cinghie, da spulleggias, insomma una roba si discorre, passa tanti anni fa poi. Insomma, con la forza da lago e lavo l'assio e veneziano che sarà stato e poi fornivo energia elettrica. Un esempio veramente da no venia a fascitoli duce chi vi in tutte queste risorse che vi. Sì, perché lì avevano fatto un gran lavoro i vecchi, in che volta per recuperare, per rendere il paese vivibile, il paese in che modo di lavorare, essere autonomo e vivi, ecco. E abbiamo fatto che avevamo recuperato l'acqua un rio e abbiamo fatto una conduttura e questa conduttura faceva tutto il processo per fare l'energia elettrica o per far correre la SIE, il segaccio. Insomma, interessante. Allora torniamo in nostra agricoltura, dai, tutto sia da Pusea, a vedere questo fameo giovane, vedere che è ristrutturato, che dopo la rindenti, a vedere questo bergio. Che è un modello proprio, un modello da copiare. Ecco, la speranza per gioventù, pensi su questo fameo giovane? Ma io sei contentissimo che questa gioventù che tiene su questo posto, perché è stato fatto, come diceva Franco, un gran lavoro da ora, in modo che settino anche l'orario, perché i team si sono cambiati e sì che hanno anche dopo la soddisfazione di poter fare il loro prodotto e di vivi, ecco. Però tu mi dicevi che hanno fatto miseri, vivevo siedvo mio già ma chi vivevo la loro chiesa, i loro stali e vivevo a casa con bestiame. Sì, vivevo qui sotto, non come io e la femmina. E si fermi in circa un 3-4 mesi. Anche tu vengi in villeggiatura e te sei lo cianzottano. Sì. E dopo, siccome sei di una famiglia di agricoltori. Si dice baccams in chiaro. Baccams. Allora io un po' di orto, un po' di...
Ecco, prendi la denti tal celar, in dove che fai formadi, e mi vevi in cor, chi pensi tu fin quando che hanno trasportato il marmo rosso verzegnes qui, perché dicono che lo spaccio e lo celar, a lei sarà l'unico berdio che ha il celar in marmo rosso verzegnes. È stupendo il celar che l'hai fatto, che io da ring dopo, il marmo, chi è stato, la chiave dal marmo e si chiacchiera anche in modo dal 1800, rozzo. Agli ultimi del 800? Sì. E che hanno ben intaccato a portare il marmo con la liscia che passa a chi in flanco di nuovo. Dopo si sono modernizzati e portati con la guarda, portavi un marmo di massimo di 70 blocchi, di 70 quintali squadrati, perché era a 15 squadrati per poter utilizzare meglio la pietra, perché se le rovinate non si arriva a tagliare, non si arriva a recuperare tutto. Ecco. Io bocciardavo tutti a Ponte Macciù. Sì. Alla sua erano quasi, che anni salisse, anche dopo la guerra, erano quasi 200 persone a lavorare lassù. Dal Puest? Dal Puest, dai Agins, che venivano qui a lavorare. Fin quando tu hai veduto portare un marmo, tu Renzo? Qui l'hanno portato fin anni 80. Dopo hanno costruito la strada per poter sfruttare meglio, che noi non abbiamo le parole, per avere un blocco di marmo più grande, in modo di poter utilizzare la pietra senza squadrare, senza un lavoro poi che si arriva a utilizzare poi la pietra. Ecco fa Dio dei tristims, cui che non sa che vuol dire portare fa la liscio, la lizzatura, e vignevo con quartos di acciar e con la farcio dall'uomo, tica la volta, e vignevo portare su che blocchi di marmo, dopo con la teleferico, e dopo qui camion per questo strados, però è stato una risorsa che ha dato lavoro a tanto in. Sì, ha dato lavoro, perché partivi nel mese di giugno, e tornavi io in settembre, massimo in presi di ottobre, perché la Java era a 1600-1700 metri di altezza. E allora con già il clima in che volta, perché per venire anche alla prima neve, non è come che ora che la stagione sono poi diventate irregolari. Ecco. Allora ci conterai che la diavo di marmo di Vergenio, che dal Peralba, e sono le diavos più alte a livello d'Italia, e avevi anche la sua rosso Peralba, che aveva un rosso più vivo. Ecco, grazie a questi piccoli industrios che la nostra si è fermato a lavorare qui. Come torni con l'agricoltura, lì al celar, con l'ersa, e vi vengono pittincano spieto. Sì. Allora, in tecello, che arrivo l'ulat, Ivan, trasquintai di latte in di lavori tu? Ma circa 150-200 litri in dì. Parintando, dopo crescerà la dose, tu parti così. Ecco, e come domandiamo al tecnico, abbiamo la fortuna di vio Ennio che lui lavora per oltre 20 anni con l'ERSA, e è un personaggio che ha contribuito tanto, si vede in questa sorta di struttura, grazie a te. Ecco, spieghinos allora tutte le fasi lavorative del formato. Questo discorso merita un attimo di introduzione, perché il nasce già dal 2012. Quindi iniziamo prima dal progetto che diceva Franco, e al nasce da una richiesta che il Comune aveva fatto a ERSA di consulenze tecniche per poter recuperare queste malghe. E la prima idea, visto che avevo un'esperienza anche di diversi anni, perché è dal 2000 che sei qui con ERSA, sull'esperienza che avevo avuto girando tutte le malghe, la che avevo avuto occasione di le robe che vanno bene, ma anche le robe che non vanno bene. No? Allora, sulla base di che esperienze hai fornito consulenze tecniche sulle scelte più opportune per ottenere queste strutture, queste casere. Ecco, questa qui sarebbe la tua esperienza personale. Allora chi arriva l'ulat? Sì, a chi arriva il latte, durante la notte viene sulla brume, che il ticca poi arriva a venire su, perché
Sarebbe l'ideale, sarebbe in las vasche di affioramento, non dico le ramines di una volta, ma è una roba a vonde simili, no? È una vasche là che di solito avevamo tutto il latte la sera, il spessore del latte è piuttosto basso, no? E durante la notte avviene sulla brume e la brume dopo si la utilizza, si la recupera e si fa la spoglia. La spoglia e viene qui una piccole pigne in inox. Una volta erano di legno, erano a pistone, erano tutto manuale, ma che qui è praticissime, elettriche, in pochissimo tempo vengono fatte la spoglia, si aggrega il gas, si separa, dopo che la parte liquida è la battuta, queste battute vengono dopo spilate fuori attraverso il rubinetto. E da lì dopo si tacca i 3 cicli di lavaggio con acque fresche, si lava la spoglia, dopo viene tirate fuori, strecciate e fatti i panuzzi di spoglie. Ma uno rubo che mi piace un grum è la cialderio di ram, che è un rubo speciale, come l'indi lave di là si fa lo formato. Ecco, perché è una novità. Allora la novità è la cialderio di ram. È stato perché ti dice, quando lavi su in monte, se tu sapessi anche l'hai freato, io che cialderio, e avevo da essere lustro, d'ontre che ven questo. Allora, questa è una novità per Chiargne, perché disegna che qui non è di installare, di così. Prima di tutto, è voluto che in monte la cialderia funzionasse a lens. Ecco, legna sande qui in Comune di Vergegnes finché si vuole, per cui le riban ecco, le riban portare su gasolio, gas o altre robe, ma l'energia deve si dare dal legno, che è una risorsa rinnovabile e naturale. E, il biel di cialderia qui che ha funzione più o meno come las Tremonti di una volta. Che avevano la cialderia dal latte in banda, la cialderia dall'aga e il carrello che lava e là. Che qui funziona sempre, ha sempre il carrello, però invece di là so di una cialderia di aghe, aveva so di un scambiatore. E che il scambiatore continuante a fare fuoco sotto del scambiatore mi permette di gestire 500 litri di aghe cialde, però sanitarie. Perché che era dentro da cialderie da Tremonti, il polvar, che lo che lati hanno. Ma non moriva nessuno, che non sta preoccupato. Non moriva nessuno, però come le norme sono un pochino diverse da una volta, per cui anche la ghettialde ha dei si garantite, insomma. E con quel sistema qui viene una riserva di ghettialde per fare tutte le pulizie e tutto ciò che covente. In più ha quel strumento qui, scusa, sì. Che strumento qui è un elettrospino, come che sono tanti che lo doprono anche in tante sate smalghe, però l'ha incorporato, oltre all'eliche che viene agganciata dal perno, ha incorporato anche il termometro. Allora noi facciamo fuoco sotto, viene dentro il latte, quando lei mette il cale che viene programmata qui a 35 gradi, suona il campanello e nos dice che ha bisogno di fermare l'eliche e mette il cale. Quando dopo viene a scaldare, che viene tagliato il formaggio, che viene da quello, che imposti la temperatura magari a 46, 47, anche 48 gradi, si continua a fare fuoco, lui al giro, noi facciamo magari altri servizi per fare i tals, le stelle, quello che lati, e quando arriva a che temperatura nos dice, alto là, già il fuoco. Ecco, quindi è un bel impresto. Come che è un bellissimo impresto. Ecco, volevi domandare, Ivan, fa formare con questo sorto tecnologia? Beh, una bella soddisfazione. Sì, una bella soddisfazione perché rappresenta l'unione delle tecnologie, però mantenendo sempre la tradizione come l'ha detto io, perché viene a chialdare in ram e a bruciare in legno, quindi contribuendo a tenere il bosco e a fare insomma un fuoco più sano, senza usare gas o gasolio o roba del genere. E va bene, funziona bene, io l'ho provato l'anno passato per il primo viaggio e va veramente bene. Ecco, il prodotto è sicuro, perché il prodotto, il formaggio di Alto Monte, è speciale, specialmente come giugno e agosto che mangio le erbe, il profumo di erbe dal formaggio. Sì, che i periodi che tu hai detto sono proprio che idea hai per fare il buon formaggio, no? Più formaggi e più buon. Ecco, dopo l'invio da spaccio, vedi che non avevo raccontato Moenio.
Ecco, un'altra roba interessante anche, che fa parte sempre dell'attrezzatura di queste casere è la presse, no? Una volta ci metteva la brel clapparzore, dopo sono venute le presse che sono a suste, ne robe che chi ha una particolarità che i pistoni sono con la vita, quindi si sbasse, fin quando il belancino che su al si alce. In base alla che metti il paese di qua o di là, può andare più o manco il fuarci a presse. Che succede con quel sistema qui? Che il paese ha sempre quel. Con che io suste, ma manca il presse, la suste si schiama, toglie torna a chiamare. Invece con quel sistema qui, quella è il paese calibrato e quella è il paese sempre. Ecco, è semplicissimo. Ecco, un noto storico tra questa tecnologia che tal bosco tra il temerà tra fuori regolato è il plan dal talcer. In dulà che 100 anni fa la nostra inte faceva i tals, che sarebbero le fasciere che si dice partaliamo. Sì, A volevo, per cui non lo capisco, perché si già di un'altra generazione nuova, esiste il plan dal talcer. Allora dopo vi ho pressato formati in dei tals moderni, in acciarno, in legno, come un viaggio, e passim al tabio. Oh, che la mi piace, perché il tabio è finalmente un legno. Las novos ricercos lo avevo dato in acciar, ma se tu sapessi che veduto fedars cavilà che con la spongio che non si arrivava all'acciar gli hanno detto che le pisam, ma uno selo di ser bulint è un gran disinfettante. Che stabio e tu l'hai disegnato tu. Sì, mi avevano domandato insomma di chiattare una soluzione, io ho fatto il disegno e ho dato il suggerimento qui. Dopo l'estate il Marangon lo ha fatto veramente come un'opera d'arte, no? Allora, e dimmi quel Marangon, ringrazi. È un suo Val dal But, insomma, non si può fare pubblicità. Allora, dicevi che per non comprometti la pressatura del formaggio, perché a volte quando tu giavi la scuetta il formaggio è chiamato soppresse e per non giavarlo prima del tempo allora vi infatti che spiccio il tabio di legno per poter pressare la scuettute, no? Non è che il legno ha sette vietata nessuno, l'importante è le tegni lunette, no? Le dutai, quindi una volta i duci tabio servono di legno, duci. Dopo un'estate una serie di norme di che lati che obbligava a avere i duci inox eccetera eccetera. Però un'estate sente da deroghes, si è capito che per fare prodotti tradizionali a vuol anche l'attrezzatura tradizionale. Io ho fatto il disegno e dopo lo hanno realizzato come da disegno. E a volente un braffedar, perché tu avevi impreso, ma tu avevi anche un braffedar. Ivam, come io di modo la scueto, un viaggio e tu paiavi un pastore, mi contava un pastore Salvatore Sandri alla sua di Paular, che lui aveva fatto uno stagione in monta, era un frutto, e lo hanno paiato con trio scuetos. Come la scueto e di gran modo tal mangiare. Dopo ovviamente la dietologo che non digerà le proprietà. E la toscueto gli hanno detto che è speciale, dopo la terciarina. Ma sì, la scuetta come va di moda perché è un alimento più digeribile, più leggero rispetto al formaggio, che magari qualcuno ha la più difficoltà a digerire, allora come va di moda, insomma, praticamente. Ecco, dopo la scuetta fatta in malghe ha degli aromi e una cremosità diverse da che è fatta in pianura, insomma, ecco. La to al profumo del nostro mondo de Chiamzuta. Esatto. Dopo dentro c'è tutti la dichiara, quindi diventiamo più cremose, e, insomma, riesce bene, dai, riesce bene. Ecco, dicerin dopo dalla dichiaro, perché un viaggio las maris che non svevo latte per dare a papà e frutti e tenevo la chiaro in chiesa, penso c'è digeribile calè. Esatto, e come la chiara, i disegni hanno riscoperto queste virtù, no? Del latte caprin, che una volta praticamente era quasi nel dimenticatoio, no? Come qualche anno sta tornando di moda, perché effettivamente è una roba che fa bene e che bisogna riabituarsi a consumare, a mangiare, e perché fa bene e basta.
Allora chi vin Paola Valdinoci, che è originario di Vergegnos, a manco la Tomari, Mercedes Salimei, che ha avuto il piacere di conoscerlo, era una femmina eccezionale, tutto si starché il trui, formaggi, squetto di monte, spogno di monte, c'è proteine, Sani. Sono sicuramente molto importanti per la salute, è vero che sono tornate di moda perché meno caloriche, soprattutto anche il latte di capra è meno calorico di quello di mucca, ma non è questa la particolarità. Innanzitutto in Malga abbiamo ricotta vera e in commercio ricotte vere ormai non ce ne sono tante, ossia la denominazione non corrisponde a quello che poi troviamo nella vaschetta. Quindi la ricotta in realtà non è un latticino, perché fa parte di un'altra categoria, diciamo, non appartiene neanche ai formaggi, è fatta appunto con quello che torna su, insomma, poi Ivan lo spiega, infatti anche le ricotte di affioramento adesso sono più rare e quindi sono di certo molto più digeribili. Quello che anche è più digeribile è il fatto che si usa latte di mucche antiche che non hanno subito le variazioni genetiche dovute anche da incroci azzardati per avere queste mucche tanto produttive di latte, hanno un latte migliore, per noi anche più digeribile se è di mucca. C'è una bella differenza fra il latte di mucche antiche e il latte di mucche ormai da latte, come le frisone a livello di digeribilità, ma anche a livello di irritazione del sistema digerente. Quindi vale la pena venire su in montagna, vale la pena assaggiare i formaggi perché sono fatti con latte crudo, quindi non essendo pastorizzato poi non vanno rimessi dentro i fermenti, diciamo, industriali che fanno anche un formaggio tutto uguale a livello di gusto. I formaggi di montagna sono diversi per annata, così come i vini, dipende da quello che le mucche trovano nei prati, e a livello sia nutritivo che di trasformazione del formaggio stesso sono molto più digeribili e apportano molti più nutrienti e anche un beneficio più grande alla nostra flora intestinale. Mancul quantità, ma più bontà dal prodotto. Esatto. Prima di entrare al celar, a me mi ha colpito, ne ho stato c'è, che il mur di club, che è un'opera d'arte. Il mur di club era una roba esistente, era un mur che collegava la malghe originaria, la casere, con le slogge, no? Che mur era un mur di sostegno, partegni su tutta la terra da ur e mantegni un placial sul davanti. Allora, la progettazione è stata pensata in maniera tale che, scavando il materiale da ur e recuperare le zone più fresche da malghe, quindi la conservazione del latte, la salatura e il celar, viene rilevato tutto sotto monte, che roba, no? Sul davanti viene fatto spicciolo ampliamento per ottenere appunto la latteria e il punto vendita e i servizi. E come l'intal celar, che è la dispensa dal formadi. Dicono che il cavò per une banche, il celar è il cavò da malghe. Benissimo. Il fumo di formadi Ennio e che sto vasco per salare le spieccios, ma dopo bien che sbancai di lem di pecc, alle dut proprio al naturale. Ecco, anche che roba qui hai voluto che si realizzi così, proprio perché una volta che il formaggio è al sal, no? Alle mie orca sgotti direttamente da che stanzute qui. Dopo, quando l'ha finito di sgottare e che sia un tixuata, si lo parte dal celar, che sta permette di avere un clima dal celar sempre ottimale, senza portare un eccesso di umidità. Alla coraggio di traumatizzarsi il formaggio. Ma no, non è questione, no, è questione di fare le robe giuste, corrette. Ecco, tal celar, in ovim tanto spieciosanincamo Ivan, tu sei tu lo paron dal celar. Allora, a chi non vimmo tanto spiecios di formadi, perché le nomo da 15 dies che tu hai smonteato.
però hebreos, bielos, las tu freados tu. A mi togliava a me quando che lavi in mont, vivi nella fala giornata, allora io i controllavo i cuviers des logos, das agos, la risorgivo a chi come vem lago da Udim, no? A vedere se tu hai tutta normo. E mi togliavo frea las breos. Insomma, che c'è? Las viso freados o sono così dal naturale? Beh, sono così dal naturale, e dopo si la sten lavare con l'aghe chialde, anche dopo si forma inevitabilmente la muffe de stagionature della formaglia, ogni tot vanno lavades, suiades e rimettudes denti. E il formaggio finirà implenato? Ma io mi auguro di sì, che venga prima implat e dopo sguidate, così sarà il mio auspicio per ogni malgaro questa qui, no? La nuova tecnologia che si è colpito io, las rodelos tuas che estos breos per formare che tu puoi trasportare, è il brevetto Ennio. In tu sai uno pidal. Anche questo, così, visto che mi ero impegnata a fare il tabio basquete e le sbreuters per sgottare e fare l'opera completa, e infatti il disegno anche dal carrel, e questo è stato come suggerimento ovviamente per l'amministrazione e per il Marangon che l'ha realizzato, in maniera tale che dal momento in cui io ho da portare fuori le sbres per Natale, metti le sorelle, perché le sorelle là i raggi ultravioletti in una giornata di sorelle, un ebreo sotto i sorelle alle come disinfettare, insomma, tu vai a copare, mi orra varachine, no? Per cui hai pensato che il carrellut, questo disegno così, questi stielars, come si dice, dal formadi, su arruedute che Ivan, quando là le sbres da lavare, al già peduto il carrellut lo porta fuori, allava le sbres, le smette a sorelli e rientra col carrello biele pronto. E al disinfetto lo sariali. Ma non è finito ahí. Alla parfin pensat Ennio di fare che sorto tavolin per lasciare la pieccio e per lasciare la crosto, perché Catocchio fa anche che ha vol manutenzione per via un buon formati. Voltalo e giralo ogni dì, salalo gaiat e nettalo. Spiego lo brevetto. Questa è una roba semplicissima. Alle due legnuzzi, il tavolino con i due legnuzzi, se un ha da nettare la piece, alla ponetà o la vantle, con tutti i diaghi tiepidi e sale, allora si parla le smuffe se al ven monte net, e al dure net anche a tim per tim plung, se un al vula là da smuffe blanche che interessa tegni le sparcecadan un gusto, però in de masse si può anche grattare la piece, si la poi a chi è in fri legnuzzi, a chi è il cassellin in maniera che man manca si gratta tutto il pattuso al vadetti e una volta ogni tanto si va a sguidare. Ecco, una roba semplice, non è di complicate. Ivan, tu puoi vivere contenta che è mondo pieno di tecnologie. Tu varras il tuo girare, ma io c'è biel, io che c'è fresco. Sì, che qui dicono sono che robe che pensi che hanno veramente bisogno i giovani agricoltori, no? I sono degli esempi concreti che cioè chi io ho chiamato queste malghe, ho la fortuna di chiamare queste malghe, che ti incoraggia, perché è stato fatto un progetto, è stato fatto ha tutto un lavoro da ur e quindi dà anche motivazione e coraggio per un giovane che è già motivato, però che ha tante candidate persone attorno, anche che non si è binora come io molgi, ma che hanno lavorato per realizzare ciò che anche io voglio realizzare, no? E sono le robe che si incoraggiano, quindi secondo me questa qui è indiscutibilmente un ottimo esempio di come che si vorrà di fare per salvare l'agricoltura, per continuare insomma, a lanciare e per tenere conto che il tic che è restato ormai, perché ormai è restato pochi, ecco, purtroppo. E a vol tecnologia, ma a vol gioventù, anche come te. E mi ha colpito anche il cuvierti in lem. Dopo la Yuma Doms in Chiaroqueto, ecco, dopo lo palmento in marmo rosso verzenis, diavata che su disoro. Beh, questo è un esclusivo nome di Vergenios, considerato che tu sia sotto il Pecol de Mont. E Ennio, questo frescuro che fa bene al formaggio, uno frescuro naturale. Beh, diciamo che è una roba pensate e volute, no?
hanno basta sapere, ma bisogna anche capire, no? Io non sei un casaro, non sei un tecnico caseari di formazione. Di formazione sei un perito industriale, perito edile. Quindi dal settore delle edilizie mi sono impegnato prima di arrivare all'ERSA, avevo maturato determinate esperienze e anche pratiche perché mi sei costruito anche la chiesa da solo, insomma, quindi un ticchinin infatti di madons e di petons al chi sai. Allora, hai voluto vedere, ovviamente condividendo il pensiero col progettista di che volte su queste opere qui, su questo recupero qui, hai voluto vedere la ventilazione sotto al pavimento, perché sotto al marmo sì, è il beton, ma sono anche i chiamano glu. Quindi sotto vi una circolazione d'aria, che aria avevano recuperate dall'esterno attraverso le canalizzazioni e avevano convogliate anche da ora i madons. Se non battin qui sui madons, non sentin un muro plen, è un muro che suona da weight, ciondar. Vuol dire che da ora è un strato di aria. Ecco, questo permette appunto che tutto questo giro di aria, che dopo va a collegarsi anche con la ventilazione da coperture, permette di avere qui dentro una temperatura bella, fresca. Il Madonna contribuisce a dare che l'equilibrio dall'umidità e da temperatura, no? Per cui senza ricorri a climatizzatori, deumidificatori, io pasmalghes a Tor, come il clima è cambiato, una volta forse erano anche estati un po' più ventilate, più fresche. Come vengono da botte di calore, no? Che non si pare, celarsi a 22 gradi non è possibile, no? Non è possibile. E allora è tutto un ricorri ai climatizzatori, robe che rinfresche, robe... Chi dentro è tutto naturale, fatto nuovo, però naturale. L'anno passato, in estate, giornate che all'esterno superavano i 35 gradi. Qui dentro più di 10 volte non viene registrato, ma senza ricorri assolutamente a noi. L'unica accortezza che aveva Ivan era che il divergi si era le balconette ad alt, di dì e di notte si era di dì, viergi di notte, permette una circolazione di aria, ma tutta lì assolutamente naturale, che non ha nessuna forzatura. Esperienza di vita, grazie di cuore, Ennio. E Ivan, resti sempre più incantesamato a vedere queste tecnologie al naturale. Vuoi contare usare di queste specie sono di quest'anche, sai? Sì, che qui sono in piace in fase di stagionatura, che sono proprio infatti scomoda poco, e quindi aspettiamo che siate pronte per poterle dopo viergi e mangiarle, insomma, ecco. Ascolta, questi muffos sono naturali, che dà mente un aroma al formaggio, pensi? Sì, infatti la muffa, la prima fase di stagionatura, è importante che si formi, che venga, perché permette l'interscambio di ossigeno fra l'interno e l'esterno delle forme di formaggi. Dopo va chiavade, e si forma un'altra seconda muffa che dopo accompagnerà la piece durante per un periodo più lungo, ecco, durante la sua fase di stagionatura, che io dico è la prima fase proprio, no? Des muffe. L'importanza di reongi latte chiaro al latte di vaccio e ci aveva una roba più saporita, una roba eccezionale, come che dicevo anche prima Paola, anche come qualità il massimo. Sì, dopo allora innanzitutto diceres sotto il punto di vista tradizionale, dal ver formari di malghe di una volta era sempre presente una percentuale più o manco il grande di la dichiare, dal 10 al 20%, insomma che più che meno. E dopo si può anche lavorare la dichiare, visto come negli ultimi periodi che è un grande richieduto in purece, no? Per avere un prodotto proprio in 100% caprino e quindi per esaltare al massimo le caratteristiche organolettiche sia intrinseche che estrinseche dal formato di chiara, insomma, ecco. È interessante, volevo anche evidenziare che l'anno passato in il mese di settembre facciamo sempre la rassegna, sono 43-44 anni che facciamo la rassegna dei formati di malghe e da scuote fumate. L'anno passato hai dato un suggerimento, mi ha ascoltato, e per il primo anno vi infatti anche il caprino di malga, no? Allora, questo
Io devi che per smalche andare tante int che faceva che ciucciuz alla di chiare, crud, biei prodotti, e mi sommava un pecchiato di smenteaio, no? No, valorizzare. Ecco, e invece l'anno passato, per la prima volta, ho provato a lanciare l'idea. E l'anno passato andare già voti di loro che hanno partecipato. Quindi è una realtà che anche con ERSA viene una grande attenzione, sto seguendo, perché fin da 2 anni fa era un collega che seguiva tutto il settore dei caprins. Dopo l'è andato in pensione. Dopo avevo un altro collega che viene condividuto le smalghe per 20 anni insieme, che era Giordano, che lo saluti, Giordano Chiopris, e abbiamo fatto, si può dire, 20 stagioni insieme, ma in ottobre è andato in pensione anche lui. E come praticamente si era stato solo, ma ci rifaccio che posso, insomma, ma la che riverevi. Ennio, io tu l'importanza del vostro savio come tecnics, l'importanza di questo credi, di gioventù, che creu che in una risorsa di alto mondo, che oltre che tenere net il territorio e fa dei prodotti unici, dei prodotti che come la rima cercià e l'auguri che qui che viene in mondo, che non l'alcinasa costa un franc di più il prodotto, ma vale la pena, perché chi vede io che il proprio rubo naturale. Sì, ciò che tu dici è perfettamente giusto. Insomma, qui che è il malgar, qui che è l'allevatore, oltre che fare i prodotti, fa gente questa attività praticamente di mantenimento del territorio, quindi al contento anche che il turista che magari viene semplicemente a fare il giro in bicicletta, perché il chiate il pratnet, lo chiate con manco il zecches, al chiate più animaluz, no? Che non chiate res, perché ci sono gli uccelluzi che vengono mangiati al prat, che è stato appassionato dai svacchi, quindi è tutta una biodiversità maggiore, e dopo poi gusta i prodotti de smalghes, no? Che sono più genuini, insomma, sono fatti secondo la tradizione e comunque sempre in rispetto alle norme attuali che tocca tecnici, insomma, dei regolamenti che tocca rispettare. Forse che la int che è frequente come la Mont, forse non capisce. Io vorrei gusto che la int capisci che quando tu compri un to' di formaggi, un to' di squette, tu cerchi una spalmata di sponge su una fetta di pan, non tu mangi non un tocco di formaggi, tu apprezzi un tocco di territorio. Di territori che è gestito grazie a int come Ivan e come loro, e i malghesi. Quindi non tu compri un tocco di formaggi, tu compri l'insieme. Ecco, questo è il valore in più che ha questo formaggio qui. E l'insieme le fa di vacchio sui sampons che vinse in tutto buonoro, l'insieme le fa di prats con rojos di ogni calore, l'insieme è questo fameo giovane che nos anda bomacetto io, e l'insieme è questa produzione che c'è. Grazie di cuore a voi e suo auguri buona stagione.